I giorni passano come secoli e gli anni come istanti, è trascorso anche il tempo che sembrava non dover passare mai. E il viaggio si è fatto un relitto nel mare degli accidenti, e gli amici, naufraghi, basta il distratto impigliarsi della memoria al cuore delle cose. In un istante, superstite al tempo, ed è subito ieri. Amica mia, il tuo nome inganna. Batti i secondi eppure fra noi sei la prima quanto a rapidità. A che ti giova correre? La tua pigrizia mi induce un dubbio simile e opposto. Io credo che a troppo aspettarla la vita passi sprecata, che trovandoci in questo circolo chiuso di stanti che si ripetono in fondo uguali, a catastare pensieri e progetti sottragga il poco tempo di piacere concessoci. Restare all'amo di una felicità promessa significa perderne mille più immediate, non ancora guastate da aspettative inevitabilmente delusive. Preferisco dunque correre, pur sapendo che camminando sarebbe minore la fatica e maggiore lo spazio percorso. Accetto una strada breve, piena di ammaccature e, se necessario, di vizi, che si tuffa davanti nel nulla ed è dietro incalzata dall'oblio, ma almeno senza tempi morti senza il morso della speranza a trattenermi dal cogliere il fiore di ogni esperienza, senza il peso degli istanti sacrificati a fantasie realizzate. Eppure non t'accorgi che inizi a mancare i secondi, che cresce il cigolio dei tuoi passi. La tua corsa, o meglio la tua fuga, si infrange sui tuoi limiti. Un giorno ti fermerai per riprendere fiato o perché distratta da un attimo, da un luogo o da una persona, che per il suo dolore o la sua bellezza ti chiederà di restare a cui implorerai di restare. E allora ti divincolerai con la cattiva abitudine che fa somigliare la tua vita ai roditori nelle loro ruote. Ti assaliranno i pensieri che non hai imparato ad affrontare quando era il momento. E allora quando? Quando la fine dell'attesa? Quando la fine del dolore? O dobbiamo patire la vita elemosinando al futuro un conforto? Salvo poi quando quel futuro diventa presente, elemosinare a un futuro ancora più lontano. Dobbiamo pazientemente impantanarci. Si dice che la speranza sia un vento d'uragano nelle proprie vele, ma molto più spesso chi la pratica vive in bonaccia. Ma lasciali perdere quelli che hanno imparato le parole e non i sentimenti, che recitano senza intelletto il rosario dei consigli e dei giudizi. La vita è piena anche gustata con la giusta lentezza, senza ingozzarsi d'esperienze che non sfamano, bensì accrescono la nausea anche se, comunque, non occorre soffocarla con troppi sofismi o idee, che fanno la felicità dei filosofi, ma non la nostra. Tu parli di cogliere i fiori dell'esistenza, ma questi sono solo l'apparenza, per quanto meravigliosa, di una vita che scorre più profonda, che sopravvive agli inverni, paziente, ma sempre pronta ad emergere. Non puoi accontentarti di vivere sulla superficie delle cose. Occorrono radici. Ma che giova costruire e coltivare qualcosa che ci può essere tolto per un capriccio della fortuna, o che può infine non essere conseguito nonostante l'impegno. Giova che si sono scelti i rischi giusti, che il proprio talento è stato restituito e ha dato frutto, che un nostro piccolo verso è rimasto nel poema del mondo, che ci si congeda dall'esistenza come convitati sazi e non come bulimici. E se credi non esista qualcosa che ti sorpassi, osserva la più corta fra noi, muta e discreta, quasi immobile e dimenticata, eppure incombente nel suo silenzio. La sua è una pazienza, un tempo che la nostra sensibilità ha difficoltà a concepire, che assomiglia alle gocce che scavano le caverne, eppure di tanto in tanto scatta, un frastuono rimbomba. E un'altra ora è trascorsa senza che ce ne accorgessimo, e sembra la voce dell'Eterno. E se fossimo ricordi che si spengono negli occhi di un uomo che muore, cosa vorresti fare? Cosa vorresti essere? Quando questo tempo si sgretolerà in rimorsi nella mara solitudine della memoria. Quali destini impossibili bestemmierai? E se, e se, se solo, da che viviamo in un continuo ricordo, che giorno su giorno andiamo costruendo, scrivi in ogni stralcio distante la vita che non vorrai rimpiangere. Attenta! Ecco, adesso chi ci distingue più? accigliandosi qualcosa si riconosce a chi appartenga, ma sono così incerta. Anche quanto è rimasto uguale sembra non assomigliare a come lo ricordo. Allora? Niente, non ci si stacca. Diamine: questa collisione ci ha proprio ingarbugliate. Conviene ragionare al plurale, ormai. Le nostre strade non scorrono più parallele, ma una dentro l'altra come mani che si tengano. Non guasterà in fondo un po' di compagnia. Mi ha stancata questo vivere sempre come strane all'altro. Di continuo, intrezzata a una folla di miei consimili, ci attraversiamo eppure come fossimo spettri senza spessore di vita. Nulla più che immagini o pensieri. Come aria. Mischiati, stretti fino alla claustrofobia, ma incomunicabili. Strappati di destino in destino finché non appassisce ogni affetto o voglia. Nella disperazione non si accontenta degli infelici surrogati della superficialità. Occhio, il cristalli <ride> Grazie per avermi tenuta. Ma di che? Sarebbe un peccato perdersi proprio ora. Pensi sia la mano di qualcuno a cucire queste strane coincidenze in vite come destinata a incontrarsi, a dare un significato insomma come se inciampando nella circostanza sbagliata mancassimo un appuntamento o si imboccasse una trama inesatta. Oppure per ogni traversa si sfocia al proprio dover essere, quasi chiamati da una gravità propria, inevitabile come per un fiume l'oceano, o semplicemente viviamo a tentoni, aprendo strade altrimenti non scritte. Di bontà e svantaggi ignoti e rimessi al caso e alla nostra volontà, che talvolta si incontrano nelle felicità più inaspettate, o di un nulla le mancano. E il grande sarto del vivere è cieco, distratto, o peggio assente. Ignoro se queste corrispondenze siano un disegno o uno scarabocchio, soltanto so per certo che sono perlomeno un'opportunità. Attenta! Diamine mi ha presa. Che faremo così separati? Cresceremo, amica mia. Il nubifragio ha per un istante tessuto la deriva di due lacrime in una vita comune. E chissà in che miracolo sperare quando non basta la nostra volontà ad unirci. Il vento di un'altra pioggia o le sconfinate onde dell'oceano e l'infinito di una nube e una nuova caduta in questo mondo, ancora e con te. L'imprevedibile incontro che diventa una promessa. Qualche respiro di leggerezza. Una disperata tregua al vivere. Abbiamo avuto il nostro piccolo spazio d'eternità, e l'eco di questo tempo ci griderà dentro, sinché non lo estingueranno lo schifo del proprio passato o la distrazione del presente. E anche così resta indelebile, come la macchia sotto il soprammobile che sta lì solo perché non si veda, e il sibilo che resta nelle orecchie persino quando tutto intorno c'è silenzio. Sarà un nuovo vivere, un cominciare ancora, ma stavolta non da zero, bensì da se stessi, e da tutto quello che ci accompagna, scorrendoci nelle vene e nella memoria, perché anche da soli non siamo un io, bensì un noi. Fra tante scadenze, sfugge che anche l'esistere ne ha una. Spesso la vita si perde precisamente nel senso che la si dimentica fra impegni, vizi e abitudini. Resta allora. Il cuore amaro per i giorni appassiti nell'incuria, inghiottiti nella calca degli anni, che dissecca membra e speranze, che la nostalgia affoga in malinconie e pensieri, e affiora sugli occhi una tacita lacrima, come un pugno gridato sulle già serrate porte delle felicità mancate. Assomigliamo ai girasoli. Dai cupi cuori assetati di luce, non è niente, non è niente. E invece qualcosa era. Se t'ha fatta morire così a lungo, se t'ha fatta crescere così tanto, quelle lacrime erano le zampe di una farfalla che bucano il bozzolo. Quando avrete umiliato l'ultimo sogno d'idealista. Quando avrete spezzato nell'ipocrisia e nell'abuso la gentilezza residua e deriso ogni fragilità spalancatasi a soccorso del mondo. Quando anche l'ultima schiena sarà riempita del ricamo delle vostre maldicenze. Conoscerete come taglino i cocci delle persone. E non sarà rimasta cura d'amore capace di ricucire la vostra solitudine. Ehi! Ehi! Sveglia, signorino! Eh? Che c'è? Alla buon'ora. E dire che ti gridavo nelle orecchie. Mi spieghi che ti mette in capo la vita? Hai la testa che pesa come piombo? Non tutto il peso viene per nuocere. Serve, a volte, essere il sasso che non si lascia spostare neanche dalle tempeste. Avere la confortante pesantezza di questi sentimenti ben ferma sul cuore, perché l'anima non si perda come fogli che si sparpagliano alla prima brezza. Questo peso ci tiene insieme. Le interperie del vivere ci erodono, ci disgregano, consumandoci per i secoli dei nostri amori o delle nostre disperazioni fino al nulla. Ma nei naufragi esistenziali, Nell'Apocalissi della coscienza non ci aggrappiamo alle fatuità, ci aggrappiamo a cose di peso che ci ricordino che la vita non è un semplice trascorrere. Dormi su pensieri assai scomodi, e soprattutto dormi su un'amicizia scomoda come la mia. Anche se sono le due di notte, non ti lascio chiudere occhio finché almeno non mi dici che ti angustia. E se non volessi? Rispetterei il tuo silenzio, ma non mi rassegnerei. Allora così sia. Vedi, la mia inquietudine si nutre di cose comuni, gli amori, gli amici, l'insicurezza di essere abbastanza, il non sapere che volere. Sono dilemmi ideali che vestono la mia piccola commedia quotidiana, così che ogni cosa e persona prende a volte una parte più grande di quella che gli è propria. E io non sono io, ma sono peggio che Amleto. Poco sereno sono anche per cose che non so ben formulare che sono come fuse, come una stagione d'animo, o una legge di natura, o altre parole che non so meglio dire per ben assomigliare il concetto. Non serve che le trovi proprio ora, però sappi che sono qui, che mi interessa di te, che ti ho a cura. Pensi bastino queste parole? Certamente no, ma io sono solo un cuscino. Non contemplo l'alta filosofia, né parlo con cognizione di retorica. Non ho da offrirti che il mio affetto ingenuo e sincero, il mio esserci è qualche parola. Non sono bravo a spiegare, lo sono a dimostrare. A che serve turarsi le orecchie quando ciò che grida è dentro, profondo sino all'anima? Mormora nei recessi della consapevolezza un brusio che sa di non so che sentimento, e l'oggettività è così una vista lontana. Ogni verità sfuma in poesia, in un cielo di pensieri dove anziché volare si annega, e queste sensazioni sono spettri senza il lenzuolo delle parole. Stanco di rincorrere l'inesprimibile, a un certo punto sbotti a chi ti chiede cos'hai ha fatto questo? Niente, nessuno. Uh, chi mi ha urtato? Perdona la foga di un seme che affretta di crescere, amico sasso. Sono stato io. Dovresti badare a dove metti le radici. E poi, perché quest'urgenza di vedere il cielo? Ti garbano così tanto i nubi fragili e il sole afoso e gli insetti che ti divorano. Almeno qui non si è calpestati nell'indifferenza, come lassù. È un posto così terribile. Sopra, intendo. Un po' di poesia ce l'ha, non lo nego. Ma non ne vale la pena, per quel mondo. Capisco. Ma credo che continuerò comunque. Pazzo! L'aratro ha spezzato me, che sono di pietra. Figuriamoci uno stelo come te. Vedessi com'ero immenso, quando ero integro. Una piccola montagna, in queste pianure di altezze mediocri e ora sono solo un frammento di me stesso. Prima di te i venti hanno sradicato interi boschi, i fulmini, hanno incendiato i campi sino all'orizzonte. Per cosa puoi andarsene a soffrire? Non possiedi l'ombrosa frescura delle querce, né l'esotico ornamento delle piante straniere. Insomma, sei un comune fiore di campo che al mondo non arreca nulla di utile né di unico. Fai un favore a te stesso e rimani qui sotto un caldo abbraccio di terra. Non nascere. Mi spiace, ma non è questa la mia felicità. Anche avessi per qualità soltanto l'umiltà e la gentilezza, io comunque me le lascerei fiorire addosso, perché nulla vada perso dei miei talenti e non ci sia margine per il rimpianto. E se davvero questo mondo è così terribile, a maggior ragione ha bisogno di piccole gentilezze, no? Ma qui non si rabbrividisce per il gelo del vento o per l'inclemenza delle stagioni. Si è soli. Ma senza l'ingannevole speranza che qualcuno possa capirci davvero. Ma qui nemmeno si trema per gli spettacoli celesti della sera, per un brivido di brezza, per l'assolata meraviglia di un campo di consimili a me. Oh vita. E tu come fai a sapere queste cose? E come fai tu ad averle dimenticate? Me lo raccontano i bisbigli di qualche foglia caduta che a fatica si intendono. E tutto il resto lo so perché è dentro di me. È una promessa che ho nell'anima. E io non posso che crescere e sfociare verso questa vita. Il cielo che ho dentro chiama quello fuori di me. Capisci? Ne riparleremo quando queste parole al pari delle tue sembianze appassiranno. Anche la speranza incompisce, sai? I fiori più belli non appassiscono, diventano arte. Me l'ha spiegato un pittore che veniva spesso qui a dipingere. Magari è stato lui a gettarmi, non ricordo. Ma che importa se una mano vera mi ha posto in questa oscura culla insieme alle sue speranze? O se è il caso che mi ha strappato e condotto qui. È comunque vita, e se manca la speranza degli altri, ho comunque la mia. L'appetito esistenziale di un garofano, che fra i cocci del vaso infranto abbarbica nel cemento. La piccola, gocciante voce della coscienza, che nelle grotte del cuore si fa. Smisurato eco. Non tutto il vuoto viene per nuocere spesso è anzi solo spazio per allargare radici e ali. Nel buio umano del cannibale disinteresse sfolgorano talvolta sparuti, ostinati atti di gentilezza. Assomigliano alla fragile. Coraggiosa luce delle lucciole che nelle notti estive fan sembrare che le stelle siano scese in giardino.